Non è una mia mia, cacci dentro, che mi piace nel vero di cellulare, capito? Ecco, io non so, questa. Un volante è una caro evitante. Un volante è una caro evitante. Vai con cellulare. Come la macchina pure su da carro, perché? Come via. Grazie. Grazie. No, no, no. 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 No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no.